Buonasera, di Julio Cortázar, se devo vivere senza di te. Se devo vivere senza di te, che sia duro e cruento, la minestra fredda, le scarpe rotte, o che a metà dell'opulenza si alzi il secco ramo della tosse, che latra il tuo nome deformato, le vocali di spuma, e nelle dita mi si incoglino le lenzuola, e niente mi dia pace. Non imparerò per questo a meglio amarti, però, sloggiato dalla felicità, saprò quanto me ne davi a volte soltanto standomi nei pressi. Questo penso di capirlo, ma mi inganno. Sarà necessaria la brina dell'architrave, perché colui che si ripara sotto il portale comprenda alla luce della sala da pranzo le tovaglie di latte e l'aroma di pane che passa la sua mano bruna per la fessura. Tanto lontano ormai da te come un occhio dall'altro. Da questa presunta avversità nascerà lo sguardo che finalmente ti meriterà.